Prima era stato solo promesso, oggi è arrivata la delibera che ufficializza la decisione. Così dopo il Consiglio Comunale anche la giunta di Marco Zambuto taglia le indennità. Lo fa, come ormai noto, per ottenere il risparmio necessario per le casse comunali, per evitare di aumentare maggiormente l'addizionale IRPEF. In pratica dal 1 gennaio il sindaco percepirà mensilmente 2.818 euro lordi, il 40% in meno di quanto fino a oggi previsto e percepito, già ridotto del 30% rispetto all'indennità stabilita per legge. Riduzione la prima avvenuta all'insediamento dell'amministrazione Zambuto. Al vice sindaco spetteranno 2.114 euro lordi al mese, le indennità degli assessori invece sono più divise tra gli assessori a tempo pieno che avranno un'indennità di 1.827 euro lordi al mese, mentre quelli a tempo parziale otterranno 913 euro. In pratica gli assessori a tempo pieno sono i liberi professionisti o i dipendenti in aspettativa, mentre quelli a tempo parziale sono quegli assessori, lavoratori dipendenti che non sono in aspettativa. Nell'attuale giunta gli assessori a tempo parziale sono 3 su 10, e cioè Rosalda Passarello, Giuseppe Gramaglia e Giuseppe Putrone. Stiamo parlando comunque di somme al lordo. Le somme nette percepite avranno una riduzione nella ritenuta d'acconto in media del 20%. Poi certo nelle dichiarazioni dei redditi ciascun soggetto avrà diverse trattenute. In pratica, per essere concreti, il sindaco percepirà ogni mese 2.250 euro, il vice sindaco 1.690 euro, mentre gli assessori a tempo pieno 1.460 euro e i 3 membri della giunta a tempo parziale 730 euro al mese. Le nuove indennità entreranno a regime a partire dall'ormai prossimo 1 di gennaio e saranno in vigore per 2 anni, 2012 e 2013. A maggio sono previste le elezioni, quindi se Zambuto non venisse riconfermato, il nuovo sindaco e la sua giunta troverebbero per un anno e mezzo queste somme, a meno che vogliano aumentarle, cosa possibile, ma in quel caso servirà un'altra delibera con tanto di motivazione. Certo, questa sarebbe assolutamente una scelta impopolare.